XF4200 DJ è il potente party speaker della linea XFest di Trevi. È un altoparlante amplificato completo e versatile, ideale anche per i più esigenti, grazie al sistema 4V e Bass Reflex da 400 Watt, composto da due subwoofer da 12 pollici e due speaker da 3 pollici. Con XF4200 DJ potrai mixare le tue tracce preferite da due fonti in contemporanea, come chiavette USB e dispositivi collegati all'Auxin. Scegli tra i 14 effetti sonori DJ selezionabili sulla console. Inoltre, grazie all'uscita Audio Out, potrai collegare altri altoparlanti XFest o apparecchi amplificati con ingresso Auxin, aumentando così la potenza totale dell'impianto. Con la funzione REC potrai anche registrare i pezzi che stai mixando come un vero DJ. Nella confezione è incluso un pratico telecomando e un microfono dinamico con cavo per iniziare subito a fare karaoke. XF4200 è realizzato in legno. È dotato di maniglie e ruote per essere trasportato facilmente ovunque vorrai. Mixa, canta e illumina la tua serata con luci LED Disco Light Multicolor. Musica e divertimento senza frontiere con il nuovo Party Speaker Trevi XF4200 DJ.